Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà! Sì, finalmente ci siamo tutti insieme! Eccoci nello spazio riservato ai bambini e abbiamo qui Sergio Sergini Ciao a tutti! Buona domenica! E Stefania Ciao a tutti! Che ci hanno portato sicuramente una bella canzone da imparare Certo, certo! Come stai Sergio? Bene, grazie! Che cos'era? E Topolino ogni tanto interviene Topolino! Sì, sì Ok, sei zitto al mio momento Ok Va bene, va bene Che ne scusa Topolino, ogni tanto fa delle musichette così Autonomamente Mettiamolo qui Bene Ok, allora Che canzone hai portato oggi da imparare bambini? Oggi c'è la canzone dei cinque nani Che è un bello la canzone dei cinque nani Cinque nani? Ne hai tolti due? Ah, perché? Perché sono sette Ah, sì, giusto, giusto, scusate E dei sette nani, sì Tu sei uno di loro? Chi sei? Io sono l'ottavo nano, Mariolo Mariolo Ok E io sono Sergio Che carino Va bene Ma adesso è aumentato il suo senso ironico È vero o sbaglio? Sì, sì In questo periodo Ti ha fatto bene stare un po' chiuso in casa? Eh, diciamo, insomma Sono un po' ingrassato Beh, un po' tutti È un po' tutti Va bene Allora, vediamo Ascoltiamo questa canzone Certo Canta, canta, canta Cantare libertà Allora, è così, eh? Sì Lì sulla montagna Cla, cla, cla Io noi sette nani Cla, cla, cla Lì sulla montagna Gna, gna, gna Andrò noi sette nani Gna, gna, gna Lì sulla montagna Glù, glù, glù Glù, glù, glù E noi sette nani Glù, glù, glù Lì sulla montagna Tac, tac, tac Tac, tac, tac Lavoro noi sette nani Tac, tac, tac Lì sulla montagna Sì, sì, sì Sì, sì Torno noi sette nani Sì, sì, sì Sì Lì sulla montagna Trim, trim, trì Si sono i sette nani Trim, trim, trì Lì sulla montagna Trim, trim, trì Si sono i sette nani Trim, trim, trì Ecco Ci sono le nuove Anche gli insegnanti Bravo Sergio Bravo La canzoncina Dei sette nani Che bravo Che sei Sergio Allora Da questo momento Noi ogni domenica Ci vediamo Sì Per fare una canzone nuova Finalmente possiamo Riabbracciarci tutti Finalmente E fare dei nuovi video Per tutti i bambini Certo Ok Intanto vi mandiamo tanti Bacioni Ciao a tutti Ciao a tutti Alla prossima domenica Ci vediamo domenica Ciao Ciao Ciao